Piazza San Marco, il blizzard, la neve, mai vista una cosa del genere, mai vista, un freddo polare, la neve turbina qua sotto il campanile, ghiaccio che ti fende gli occhi, il rumore del vento, se si sente. Sono le 11 di sera. Guarda che roba! Guarda che roba! Pazzesco! Mamma mia! Si sta bagnando la macchina. Vabbè, carnevale. E vabbè.